capitale. Arriva sta bordata, nomi famosi che se so fatta una sudata. Artisti potenti, gente di gran calibro, ognuno ha il suo ruolo e senza arbitro. Alberto Sordi, Maccherone t'è cascato, l'italiano medio, un mito mai scordato. Anna Magnani, Roma città aperta, core straziato, la passione vera, un'attrice che ha spaccato. Fabrizio Romano, ma de Roma, la simpatia schietta che te metteva de Bonoma. Francesco Totti, è il pupone 10 e la fascia, un re de Roma che la porta ancora in fascia. Giulio Cesare, veni vidi vici, che gran condottiero, ha conquistato mezzo mondo, un vero guerriero. Augusto, Pax Romana, un impero infinito, ha dato a Roma un'era d'oro ben finito. Sofia Loren, mamma Sofia, bellezza infinita, una icona mondiale, la classe s'è sentita. Marcello Mastroianni, 8 e mezzo, che fascino strano, un attore elegante, un vero sovrano. Federico Fellini, la dolce vita, un sogno surreale, ha fatto sognare il cinema, genio totale. Giorgio Almirante, destra sociale, fiamma tricolore, un politico controverso, un oratore. Enrico Berlinguer, compagno segretario, onestà vera, un leader comunista, figura sincera. Romolo e Remo, due fratelli in lotta, la lupa romana, leggenda fondativa, la storia più arcana. Claudio Villa Oriuccio, voce potente e chiara, ha fatto cantare Roma sera dopo sera. Gabriella Ferri, stornelli romani, anima vera e cruda, la voce de Trastevere, mai stata muta. Nino Manfredi, pane e cioccolata, un sorriso amaro, la semplicità romana, un talento raro. Giulio Andreotti, 7 volte presidente, mistero italiano, un politico potente, un enigma strano. Alcide De Gasperi, padre della patria, ricostruzione vera, ha risollevato l'Italia